questo weekend sciva al monte conero lontano tanto lontano un posto lontanissimo buongiorno ragazzi oggi andiamo al porto recanati anzi prima recanati e poi al porto recanati parli anche di un poeta illustre italiano che parli dopo siamo a filo e tratto un paesino a 40 chilometri di ancona bene venite ragazzi in le Marche nelle Marche ci sono un sacco di posti bello da visitare in un poeta in un poeta in un poeta Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Se vedi il panorama Qua c'è anche il giolli Qua c'è anche il giolli C'è il giolli Ci giochiamo il giolli Vi gioco il giolli Qua c'è anche il giochino Qua c'è anche il giochino? Qua c'è anche il mio via Dal califo Qua c'è anche il giochino? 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 La città natia di Giacomo Leopardi Qua c'è anche il giochino? Qua città natia di Giacomo Leopardi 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 Grazie a tutti Grazie Oh come grato occorre nel tempo giovanile quando ancor lungo la spene e breve alla memoria il corso di rimembrar delle passate cose ancor che triste e che la fanno duri. Prego Il mio fardi però era un orgoglioso Il famoso colle dell'infinito Eh non era uno che secondo me trasmetteva tanta gioia Giacometto Eh Giacometto mi sa che era un po' triste Era un po' troppo triste però Giacometto Come Giacometto Ah è senza occhiali C'era un uomo morto Io direi che all'ombra si sta nettamente meglio Che al sole Il basso piano Non c'erano E andai alla Cioè dopo l'austrata Ma io Nica perché poretta Me l'ha chiesto anche in maniera Bastante Si è un caldo terrificante Me l'ha chiesto anche in maniera però ci vuole pazienza in buon nome a sirolo dopo vedremo tanto mi pare che è abbastanza piana li vedo belli accesi grande grande lo si campari e prosecco campari e prosecco via iniziamo le danze con il campari e il prosecco innamorato in fondo all'anima si è sempre tu sei sempre tu perché non è una promessa ma qualche sarà un'avventura che soppone tutto che soppone tutto Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Pesaro, fermo, macerata, mancava una sola Lake Ancona Alla prossima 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 Alla prossima